SIGLA Ci sono venti paesi rappresentati qui stasera Ma non importa quale lingua parliate Perché il linguaggio del ballo è universale Saremo i primi a improvvisare in gara Sei matto? Se vogliamo vincere, dobbiamo essere diversi Non sanno con chi hanno a che fare Noi possiamo batterli Un altro ritardo e sei fuori Da quando sei il capo della crew? Volevo conoscere il vincitore dell'anno scorso Con vero piacere Allora stringi la mano al prossimo campione Quella ti sta manipolando Vuoi che balli con nemico? Non puoi tradirci Gira tutto sempre intorno a te Quello che ora voglio è vincere Sei soltanto un ragazzino arrogante Sta lontano da lei Vincere è l'unico modo per scappare da qui Vincere è lontano da qui Vincere è lontano da qui Vincere è lontano da qui Dio Vincere è lontano da qui E vincere è lontano da qui E lontano da qui Grazie a tutti.